pensato inizialmente a delle sculture che fossero lievi e allo stesso tempo che dessero una sorta di luminosità all'interno del bosco. L'ispirazione nasce più che altro da un progetto un po' più ampio che riguarda appunto il concetto di disseminazioni, che è partito più che altro da una prima idea pittorica sul giardino, il giardino disseminato anche in luoghi assolutamente, come dire, lontani dalla natura, ecco, quindi nelle città. La forma è ispirata al fiore del mirto, quindi i pistilli, diciamo così, dovrebbero essere simbolici, vanno più o meno verso l'alto, quindi captano la luce e allo stesso tempo si creano delle ombre. È un omaggio più che altro alla macchia mediterranea, quindi al nostro, diciamo così, al nostro territorio. La forma è molto semplice perché non volevo impattare troppo, non volevo creare una forma, come dire, troppo complessa per questo luogo che è già di suo complesso, quindi voleva essere giusto un segno, quasi un racconto, ecco. Sono stati studiati proprio per raccogliere la luce e allo stesso tempo per creare delle ombre su queste pareti, petali, e questi fori sono degli ulteriori moltiplicatori di, appunto, vedete, di forme. E allo stesso tempo ho scelto anche il colore piuttosto chiaro proprio perché ci fosse un gioco di luce e di ombra, ecco, tutto qua.